Io ti do la Peregrine TT Sei della Peregrine TT Marco? Davvero mi trolli? Se ce l'hai veramente c'è benvenga Nel senso quella macchina io la amo Ti lascio la prendere quest per sempre E cosa devo fare io? Non l'ho mai fatto E' la prima volta che faccio questa cosa Non devi fare nulla, lui mette l'oggetto nella sua faccia Guarda quanto è bella No way Questa è bellissima Ma questa è troppo bella Madonna mia No vabbè questa è troppo bella E salve a tutti ragazzi e benvenuti a tutti quanti Su questo nuovissimo video Prima di cominciare vi ricordo che mi trovate In live streaming su Twitch tutti i giorni A partire dalle 12 del mattino Fino a tarda serata Quindi se volete vedermi giocare a Rocket League A Fortnite, parlare con voi e tant'altro Mi trovate su Twitch, link in descrizione Come vedete ragazzi oggi siamo su Rocket League Con un secondo video del canale E peraltro ragazzi siamo con una macchina Assolutamente sublime Come avete visto dalla miniatura e anche dal titolo Questa macchina mi è stata regalata da un mio fan Che io saluto tantissimo Quindi grazie mille ancora una volta Marco 2006 Per questa splendida macchina Grazie, grazie mille Oggi andremo a vedere delle partite Che abbiamo fatto insieme a dei miei amici Piano piano ragazzi devo dire che Giocandoci ogni giorno Sto migliorando sempre di più Ovviamente giocando da solamente 5 giorni E' normale che ancora non sia all'altezza Della maggior parte dei giocatori Che giocano a Rocket League Perché comunque sono persone che giocano da tantissimi anni Però per essere solamente il quinto giorno Devo dire che mi sto comportando abbastanza bene Vi ricordo di lasciare un bel pollicione in su E di iscrivervi al canale ragazzi Perché stiamo crescendo sempre di più Infatti ragazzi grazie mille a tutti quanti Mora ragazzi Godetevi questo video Divertitevi E spero che vi possa piacere Una buona visione Vi aspetto su Twitch Siamo con il signor Mazzeko E Gio Hightwiz Tiro io a Bibbia Attenzione Non avrò Non avrò Non avrò il gioco Io pure Mi ricordo No a Bibbi devi parare C'è un problema Un problema tecnico Tranquillo Tranquillo Vado a prendere la palla Oh Madonna E' colpa sua Pezzo di me Vai Bibì Vai Bibì Non è abbastanza Ci penso io Mamma mia Il duo femminile La infilano dentro Doveva essere al contrario Ma noi in realtà Siamo nè da veri Mi fido del tuo tiro Buonissimo Mannaccia Vai Bibì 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 No Vai Bibì Infila la dentro No figli di brutto Dai fanno gol Ma come hanno fatto a missare Ma sei bobo dog shit Te l'ho detto Bibì Tu giochi Con barchetta Agli altri Non è normale Io ho giocato con i champion Tipo l'altro giorno Bibì Bibì Vabbè Ti vuoi gioia Via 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 Ma devi proprio Ciucciare quello che non ho Guarda La domanda è cos'è che non ho I'm inizio I'm inizio I'm inizio I'm inizio I'm inizio Devi darlo Devi sempre No Mi dissocio da Ma dove è questa cosa Non riesco ancora a fare Mamma mia Bebe We speak chinese No uno ha abbandonato la partita Ha rosicato Eh vabbè tanto Poi arrivano gli altri Ok Tiro io Bibì Play please Eh Abbandon haters Eh questo è proprio Globisi comunque dai Non è Non è complicata Dovremmo fare una parolaccia Quando gioca Rocket League Vabbè non dico nessuna parolaccia Ok Tiro io E come non detrai Nessuna parolaccia Levati più di put Eh vabbè Vabbè Non l'ho detta Non l'ho detta Non rompetemi Le pelotas Ma dove devi andare B B B Aspettazione Aspettazione I dissoci myself Every day Verità Bibì devi parare Arrivano i arrabbiatissimi Aspettazione Aspettazione Vai Bibì Mettila al centro No Bibì dovevi Avevi un compito Vai No No Ok L'ha parata lui da sola Dobbiamo fare Non devono fare neanche un gol Ok Vai Neva l'ha da lì No Bibì Tranquilla Ok Lei va da lì Mezzi per Yes Ho sbagliato Sbagliato Bibì Bibì No Bibì Bibì Ma non mi devi Due Non ho chiesto una botte via Non ho pagato Che c***o fai Mannaggia Chissà Cheer Ma di pare normale Bibì è libera Vabbè comunque sono proprio una rinco Bibì devi riparare per favore Bibì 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 Ok da guida Vai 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 Lei vuole dire in mezzo di bere Via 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 Vai Bibì Bibì Ma era d'alta Porca miseria Ho capito ma Non ci posso fare niente se Bibì no Bibì no Bibì Bibì per favore Devi riparare Per l'amore del Ma dai Tranquilli We can make this Allora Ho messo che scrive Wow hai fatto un gol normale Wow deghe Ma bel tiro cosa Ma bel tiro cosa L'importante ragazzi E non agitarsi Via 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 Ok vado a prendere il busto Attenzione Vabbè comunque veramente Proprio il No� Vai via via No attraversa Mannaggia Via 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 Attenzione Attenzione Un tiro incredibile Attenzione Via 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 Vinciamo con i secondi Bibi tranquilla Believe in Jesus Christ Le bagnette dalle p***e Soltà Filii social Oh c***o No Bibi Eh Oh Bibi No Io se la prendevi Dovete DG Devi scrivere DG No E' sportivo Ok scusa Un DG semplice Buono buono Vai rally Rally Forcamica rally Ci pensa a barca Ci pensa a barca Occhio Bella Facci Vieni dal c***o Vai a barca fa sì Oh mio dio Beh due t***o Dai Llevi Llevi Ma non è anche l'entario quello Vabbè è una alla volta Lascia fuori tutti Vai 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 Diti Ok Dopo il gioio Che mi fa tutti Vieni bibi bibi Sono due in porta Qua angelo Peppe Vai baccatere In mezzo Citto Questo pezzo Ma la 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 Ma è bene No se non mi spostava Se non mi spostava Se non mi spostava Vai indino al centro Mia Bravissima bibi Bisogna Ragazzi Bibi Ma la no guarda Io non ho fatto niente E' al centro Tirata Eh ha tirato ancora Più che altro Perché loro hanno levato Vai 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 ancora Vai Ma che fufuf cosa Che andavo io Mortavoli di no Dai barca Barca però Tranquilli In mezzo Guarda Eh vabbè Martina Leva i gol C'è la tecla C'è la tecla Che non chiama Io non chiamo cosa Io non chiamo cosa Devo richiamarti il gol Complimenti i punti di religione Tanti punti Dai barca Ma che scritto è facile E ma no È brutto dai Oh ragazzo Sto mettendo proprio avanti Eh ma Non ho busto Non ho busto Mi sembra busto Religione Bello Non è colpa Ma vado Ma vado Il segno Ok vado E al centro È lì Vabbè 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 È la religione Dai Vai a giocare Dai No L'ho fatta apposta Appendola L'ho fatta apposta Ma sì Sono troppo facile Almeno le faccio altre paure E poi segno Attenzione Barchetto vola Incredibile Attenzione Religi un tira No barca Dimmelo però Che lisci Mortavoli Ma che lisci De mezzo No Dove dire In mezzo Ti importa Ma perché Dei dia Porta Guarda E la segna Mangela soggetto Volta Mi sa Angela La rischia E levati No Non lo sapevo che andava in mezzo A Roma E dove mi porti Giacomo Dove mi porti Where do you bring me Giacomo Grazie In realtà Non sono così forte Non sono così forte In realtà Me ne vado C'ho Gioco solo da 5 giorni Mai l'è stato? Peppe l'è stato Non ce la faceva più A portare il peso Della sconfitta Io lo faccio a cambiare La macchina Ma che hanno messo La rivincita? Opzioni No Opzioni Cambia Prendi